Il bilancio del Comune di Cerignano è un bilancio sano, un bilancio in ordine. Il nostro revisore dei conti è presente, ex revisore dei conti è presente e lo potrebbe confermare. Un bilancio in cui l'indebitamento è in costante decrescita. Un bilancio in cui ci sono tanti mutui contratti nel passato che stanno andando a scadere e pertanto tante opportunità, tante finestre che si aprono. Ed è per questo che abbiamo immaginato e pensato degli investimenti importanti per la nostra comunità, ed è anche per questo che abbiamo deciso di alzare la soglia di non imponibilità dell'addizionale comunale da 15.000 euro a 20.000 euro. Questo significa che le persone che hanno un reddito lordo fino a 15.000 euro oggi non pagavano l'addizionale comunale. Da domani, da quando la faremo questa modifica, la soglia salirà a 20.000 euro. Tradotto, cosa significa? Significa che ad oggi, dai dati che abbiamo noi a disposizione, un cittadino su 3 di quelli che produce reddito non paga addizionale comunale a Cervignano. Questa modifica, che porterà la soglia da 15 a 20.000, consentirà di non pagare l'addizionale comunale a un cittadino su 2 di quelli che produce reddito. Questo credo che sia un dato importante e ci tenevamo a dirlo, perché dimostra che il nostro bilancio non solo è sano e in salute, ma dà gli spazi per poter fare le operazioni che abbiamo immaginato.